pronto palacolo come c'è il tuo delicato vai antonio che ci sta a dire a te vai paolo facci sognare eccolo facci sognare è stato noto per le penne non ha sentito niente fa paura bella robbie niente questo è quando compie il pallone si stabilizza la bicicletta massi a caccia di lepre